Un benvenuto da Heavy Metal Heaven. Oggi ospitiamo una band nostrana che colpisce alla grande col suo mix di black e melodette, tra atmosfera e melodia, tempeste di riff e di emozione. Circa tra il XII e l'XI secolo a.C., la parte orientale del bacino del Mediterraneo vide l'invasione dei cosiddetti popoli del mare. Per decenni questi predoni portarono il terrore nella zona, causando guai, per esempio agli antichi egizi, e la caduta della civiltà ittita. Erano una confederazione composta da vari popoli, alcuni dei quali sono stati ricondotti a nomi leggendari. Per esempio c'erano gli Equesh, identificati come i mitici Achei, i Sekelesh, forse gli antichi Siculi, e i Teresh, forse i Tirreni, altro nome con cui erano conosciuti gli Etruschi. E poi c'erano gli Shardana, popolo che si ritiene rappresentare una delle prime civiltà della Sardegna, a cui avrebbe dato anche il nome. È proprio da quest'ultimo popolo che deriva il moniker del gruppo di oggi. I moderni Shardana sono nati nell'ormai lontano 2008 a Cagliari. Da allora hanno esplorato vari generi, folk, thrash, metal prima melodico per poi virare verso l'estremo, in un'evoluzione che potrebbe sembrare non lineare. Ma alcuni punti in comune sono rimasti, per esempio i testi, per metà in inglese e l'altra metà in lingua sarda. Costante è rimasta anche l'epicità del suono della band, come anche le liriche ispirate spesso a storia, cultura e a tratti anche all'attualità della Sardegna, tutti elementi presenti anche in The Monarch. Uscito lo scorso 6 settembre, si muove sulla linea stilistica che gli Shardana hanno tracciato già col precedente Mili Annos del 2020. La base unisce un black metal dai forti svolti pagan e rinforzi dal death metal, a tratti classico ma a tratti più melodico, un po' in stile Amon Amarth. Anche in generale il suono affrontato dal gruppo non è solo aggressione, c'è molto spazio per armonie di chitarra e anche vocali e per tanti cambi di registro. La voce di Aaron Tolu scambia spesso growl e scream con un pulito emotivo passando per un cantato rocco, seguendo la musica che da momenti più pestati passa ad altri più rilassati, in uno scambio quasi continuo attraverso strutture non troppo complesse ma neanche immediate. In effetti The Monarch non sarà un album iper complicato, ma non è neppure semplice da fruire e da assorbire. Colpa non solo del lato musicale, ma anche di atmosfere mai così introspettive per gli Shardana. Accanto alla loro tradizionale epicità c'è molto altro. Per esempio, il disco brilla di un forte intimismo, evocato magari anche in momenti aggressivi. E c'è anche una certa spinta verso l'onirismo, il sognante, che ben si sposa con le tematiche più filosofiche che i sardi hanno deciso di trattare. Sono proprio le atmosfere, insomma, il punto di forza di The Monarch. Tuttavia, anche dal punto di vista di melodie e riff, gli Shardana sanno bene il fatto loro. Nonostante i cambi di generi passati, la loro esperienza e maturità sono palpabili. Certo, a tratti è un po' troppo. Ogni tanto la band sembra andare col pilota automatico nelle proprie composizioni, ma più spesso a guidarla è l'ispirazione. Sono tantissimi gli spunti degni di nota che colpiscono nella scaletta, valorizzati anche da una registrazione eccellente adatta sia alla pulizia delle melodie che alla potenza dei riff. Sono tutti questi elementi a rendere grandi brani come Sinferru, a tratti è truce, feroce, ma più spesso si rivela malinconica, con un incedere marziale dai riff semi-trash alternato a momenti più aperti. Evoca bene le suggestioni del testo, che parla dell'inferno, come da titolo, patito dai lavoratori delle miniere del Sulcis nel Novecento. Valide si rivelano anche The Landing, tranquilla, introspettiva e di grandissima intensità emotiva, sia nella sua norma melodica che nel bellissimo stacco folk rock centrale. E poi Ironwill. Combattiva, cupa, ti porta dentro una battaglia sia con la sua norma turbinosa, molto black metal, sia con i ritornelli, quasi dolorosi. Infine, impossibile non citare la conclusiva Iscerbus, una vera tempesta apocalittica di oscurità, ma anche di sentimento, due elementi che uniti danno un finale insieme solenne e sofferto al disco. I picchi di The Monarch sono tuttavia Sleep of the Righteous e Re dei Sogni. La prima ricorda vagamente gli Amon Amarth a livello di riff, ma riletti in una chiave più atmosferica e soprattutto drammatica, una sensazione evocata soprattutto dalla voce di Tolu e dalle melodie. Ottima anche la struttura che alterna momenti epici, battaglieri, altri di melodia sublime e ritornelli di gran pathos. La seconda è invece tortuosa, un viaggio onirico come suggerisce il titolo, in sardo Re del Sogno, attraverso panorami in melodetta a tratti burrascosi, a tratti più atmosferici con le loro dissonanze black.
È un incantesimo che non si spezza, anzi si fa più forte nella seconda metà, che vira su una norma più tranquilla e nostalgica. All'inizio più folk, ma sognante, anche quando il metal torna a fluire. Anche il resto però non è così male. Anche i brani più deboli della scaletta mantengono un livello mai meno che buono. Per concludere, The Monarch è un lavoro che si rivela solido, ottimo, con pochi momenti morti e tanta sostanza. Per chi ama le branche più epicheggianti e pagane di melodeath e black metal, di sicuro gli Shardana e il loro ultimo lavoro sono super consigliati. Dai loro tutti gli ascolti di cui hai bisogno e ti ritroverai tra le mani l'ennesima dimostrazione di quanto il metal di casa nostra sia sottovalutato. Voto di Heavy Metal Heaven 85 su 100. La nostra settimana finisce qui. Ti abbiamo attirato verso il gruppo sardo? Dicelo nei commenti oltre a mettere like e condividere il video. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al canale e attivare la campanella degli avvisi per rimanere al passo con i contenuti pubblicati ogni pochi giorni. Infine siamo anche su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi il link qui sotto. Ci vediamo la prossima volta?